E c'erano i bookmaker dall'Inghilterra che scommettevano sul mio infarto nel primo miglio. Ma cazzo! Mi davano uno a quindici! Nessuno credeva che io potessi venire a nuoto da voi! Perché, ma ve lo giuro, uno a quindici! Poche ore dopo aver attraversato lo stretto di Messina a nuoto, facendo registrare un tempo di un'ora e diciassette minuti, Beppe Grillo lascia la muta e riveste i panni dell'uomo di spettacolo e tra una battuta e l'altra apre ufficialmente in Piazza Duomo il tour elettorale siciliano con la presentazione dei candidati del Movimento 5 Stelle. Il palco è la sede di un incrocio tra un comizio e uno spettacolo. I messaggi sono quelli rivolti ad un cambiamento che deve partire dalla Sicilia. Guardate che se noi cambiamo la Sicilia, cambiamo l'Italia. Guardate che la politica italiana si comincia a fare qui! O la cambiamo qui o non la cambiamo più da nessuna parte! Piazza Duomo gremita come si vede raramente per eventi politici, certamente tanti quelli attratti soltanto dal personaggio televisivo, ma l'immagine di Grillo che parla ad un pubblico così numeroso è un segnale che i politici dei partiti tradizionali non possono trascurare.